Sì, io tu ce l'avevo sempre a te, come lì vai via una mattinata Sì, io tu ce l'avevo sempre a te, io voglio stare a te, come lì vai via E qui tu ce l'avevo sempre a te Sì, è necessario che me ti mangi entri perché è quello che manca Sì, una cosa è parlare, una cosa è fare Ah certo, con ognuno questo lavoro, certo A parlare tutti siamo capaci, facciamo tutte cose Poi, alla prova dei fatti Certo, a casa mia se mi mettono un lavoro quattese, che ci sono solo guardare poi Non pari, non pari, non pari Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.